Portare i cani in spiaggia è vietato, a Jesolo c'è un bagno molto molto speciale, Baobao Beach. Baobao Beach si contraddistingue per essere tra le cinque migliori spiagge in Italia. La particolarità è che è l'unica spiaggia veneta ad avere lo specchio d'acqua dedicato e permettere quindi l'accesso ai cani in totale autonomia durante tutto l'arco della giornata. E da Jesolo buongiorno mattina.